e si da poco che sono entrati per adesso questo tutti belli comunque questo qui che ho giù il cestino che ho che miseria ce n'è qualcuno mezzo andato brutto uno fresco e finalmente una piccola visione e va bello zio boccia uno e sopra c'è il suo fratellazzo che è più bello a misura spettacolare che sano e vabbè vediamo dopo dai un altro piccolino c'è di buono da dire che sono freschi quelli che ci sono sono veramente veramente freschi ma veniamo dopo dai sono subito qui poi oggi è bello anche da guardare pesato le foglie e i patatoni veniamo dopo dai Spettacolo appena sopra quell'altro Sì Un spettacolo sanissimo Cavolo quanta gente che c'è in giro Porca vacca Però dai Le piante più belle ci sono Via qualcosa si può trovare Non saranno i chili però insomma dai Ci accontentiamo per oggi Su Intanto che ho perso il mio socio Lo sto cercando Intanto faccio il cesto Tutti abbastanza freschi Anche sto qui Bello anche lui Via Via Sempre piccolini Diffici da vedere Tutti sotto Però belli freschi Sempre spettacolari C'è che torno su Nella parte alta Adesso sono qui in mezzo al frastagliato Appena manito un panino E mentre lo mangiavo ce l'avevo in mezzo ai piedi Eccolo qua Un altro Sono tutti così stamattina È difficile anche trovarli Tutti sotto Vabbè A dopo Tra poco cambiamo il posto Vediamo un po' Cosa succederà Sì Cambiato posto E qui ce ne sono quattro Piccoli Ah bucato porra Caccia miseria Sanno lo stesso Poi Questo È il boccio Che è uno spettacolo Bellissimo Duro come il sasso Due Poi Tre Anche lui Ah qui c'era anche la sorpresina di fianco Ok Bellissimo Bellissimo anche lui E poi quello che era più bello Purtroppo Non è che me l'hanno mangiato tutto Perché era proprio svuotato Ma Che spettacolo Che non era questo qui Peccato perché c'è un burro enorme dentro Era bellissimo questo qua E vabbè Conserviamo Vediamo un po' Cosa ci riserva ancora E come spesso succede dietro alla pianta Ti ritrovi questo Che era sotto le foglie C'era proprio la montagnetta E l'ho spostata Freschissimo Bellissimo E poi E poi questo Che fa la sua porca figura Anche lui Bellissimo Sono tutti così oggi Mamma mia Perfetto Bah Vediamo ancora dai Magari ancora Sto piante qua Me ne dà ancora Adesso devo ancora girarla bene E vediamo A dopo E appena sopra la pianta Là C'è questo Vabbè Bello anche lui Dai Oh sì Fresco Duro Di stanotte Peccato che quel vento lì Abbia spaccato veramente tutto Andiamo ancora un po' Tra poco andremo a chiedere Perché siamo anche abbastanza stanchi Vabbè Oh sì Questo è proprio il migliore Mamma mia Che spettacolo Mamma mia Questa è una roba tremenda Oh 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 Mamma che spettacolo Che è sto qua ragazzi Bellissimo Bellissimo È il migliore A dopo va E questo qui alla fine È il risultato E non sono tanti Non sono tanti però Sono tutti di buttata Sono belli Sapevo che aveva fatto la buttata Tempo fa Poco tempo fa Qualche settimana fa Sono tutti gnocchi Sono tutti belli Piccolini Freschi Di stanotte E questo è uno dei più brutti A me non piacciono Quelli fatti così Ecco Tutti belli Questo è un po' bucato Però Insomma Dai Mi accontento Anche perché comunque La quantità Non tanta Però Sono veramente Sono stupendi Sono i più belli da trovare Questi qua in assoluto Anche questo Più grosso Vabbè Ovviamente Il top della giornata È questo Perché questo qui È una roba spettacolare È duro come il sasso Come il cemento armato È incredibile È un colore pazzesco A momenti cadevo Mi facevo anche male Però ne valsa la pena Dai E niente Vediamo un po' I prossimi giorni Andrò ancora Finché Finché ci sono Finché ci sono Li andiamo a prendere Dai Puro divertimento Facciamo un saluto a tutti E Alla prossima Alla prossima Alla prossima Alla prossima